Affettosissimi auguri per i primi 25 anni del Capri Hollywood Festival. Grazie a tutti quelli che lo hanno reso famoso, ma soprattutto grazie a Pascal per la sua passione, per la sua determinazione amorevole, per la fantasia, la creatività in tutti questi anni. Grazie veramente di cuore per tutto quello che hai fatto in questo viaggio d'arte. Auguri, auguri Capri Hollywood Festival. A presto.